sui colli d'oltre mare soffia il vento sui colli d'oltre mare soffia il vento dove il sole sale cala lento una fresca brezza sfiora il volto di chi cura un piano incolto il respiro dell'aria nelle terre irradiate lo spiro glaciale delle anime inurridite il cuore d'un uomo se ormai fermato lo spirito suo in cielo levato che molte volte ma abbracciato a braccia aperte risollevato come un albero dal cielo intorpidito così caro mi è il tuo sorriso quando lento si disegnava in viso tanto tu freddato sei pur sempre un mito prematuro mai abbandonato